Ehi la Riders e benvenuti dal vostro Metors! Questo 2021 si sta rivelando un anno fantastico per i motoviaggiatori che stanno assistendo ad un vero e proprio bombardamento mediatico dalle case motociclistiche. Ce n'è per tutti i gusti, tornano in grande spolvero le sport tourer, le maxi enduro si rinnovano e vengono presentati nuovi modelli che peraltro non sono ancora finiti per questo 2021 e anche il segmento crossover riceve importanti aggiornamenti, come nell'ultimo video sul canale con protagonista la Honda NT 1100 che a differenza del modello che vedremo tra poco segue una logica più razionale e di sostanza in termini costruttivi, a fronte di un prezzo relativamente elevato ma ancora raggiungibile. Il percorso Ducati con il modello multistrada è iniziato nel lontano 2003, con un design incompreso ma di carattere, che unito agli elementi tipici di Borgo Panigale come la frizione a secco e il motore Desmo 2 gettò solide fondamenta per un progetto di moto che ancora oggi è in produzione. Un'altra caratteristica tipica di Ducati è estremizzare dei prodotti già di per sé molto validi e portandoli a raggiungere un vero e proprio livello di capolavoro su ruote, ed è questo il caso della multistrada V4 Pikes Peak. Una critica mossa a Ducati da alcuni appassionati è stato l'abbandono della ruota anteriore da 17 sulla nuova multistrada V4 che sia nella versione base, S e Sport prevede una ruota da 19 per strizzare maggiormente l'occhio al fuoristrada, anche se non vi nascondo che personalmente una moto con una cavalleria del genere e comunque con un peso a secco non proprio bassissimo, io personalmente non la userei così a cuor leggero, soprattutto sapendo le possibili conseguenze per il portafoglio in caso di caduta in fuoristrada, magari su qualche bella roccia appuntita. Ma tornando su questo nuovo modello, finalmente possiamo dire che Ducati ha deciso di ripristinare la ruota anteriore da 17 sulla nuova multistrada V4 Pikes Peak, che sulla carta si candida a mio avviso come regina indiscussa delle crossover, grazie ad una componentistica di alto livello che porta il peso a secco a soli 214 kg, 5 in più rispetto alla precedente Pikes Peak sviluppata però con il motore bicilindrico 1260. Il contenimento dei pesi è partito proprio dai cerchi. Infatti la multistrada V4 Pikes Peak utilizza dei cerchi forgiati in alluminio marchesini che pesano 2,7 kg in meno rispetto alla multistrada V4S. Questa estrema multistrada V4 trasuda sportività da ogni poro, complice anche la livrea Pikes Peak che si ispira nei colori e nelle grafiche a quella della Desmo 16 GP21, con tabelle porta numero disegnate su entrambi i lati del serbatoio che accentuano il legame con il mondo delle competizioni. Il becco e il parafango anteriore sono in fibra di carbonio, così come il fondello del terminale omologato a Krapovic in titanio. Il plexifume basso non è molto utile ai fini della protezione aerodinamica, ma conferisce un animo ancora più sportivo alla Ducati multistrada V4 Pikes Peak. Qui non si parla solo di estetica, ma anche di tecnica e dettagli che rendono questa multistrada V4 Pikes Peak una vera e propria arma tra le curve. Ritorna finalmente il forcellone monobraccio in alluminio, che ha contraddistinto sin dagli albori la famiglia multistrada e che con le nuove V2 e V4 purtroppo è scomparso. La gomma posteriore passa dal 170 della V4 base, S e Sport ad un poderoso gommone 190 per garantire maggiore appoggio al pilota. Scommetto che al primo impatto visivo abbiate notato la tipica anodizzazione dorata dei foderi forcella Öhlins. Infatti la Ducati multistrada V4 Pikes Peak adotta lo stesso pacchetto sospensioni Öhlins Smart EC 2.0 presenti sulla supersportiva Panigale V4S e sulla Naked Street Fighter V4S. Questo sistema adatta la moto allo stile di guida del pilota, intervenendo in fase di accelerazione e decelerazione costantemente sull'idraulica della forcella e dell'ammortizzatore posteriore, per fornire il miglior feeling di guida possibile al guidatore. Anche l'impianto frenante è mutuato dalla Panigale V4 ed è costituito da un doppio disco anteriore da 330 mm, morso da pinze monoblocco Brembo stilema, e al posteriore invece prevede un singolo disco da 265 mm di diametro su cui lavora una pinza flottante Brembo. Il telaio monoscocca in alluminio è stato rivisto per ottenere un'inclinazione del cannotto di sterzo differente e le quote ciclistiche di avancorsa e interasse sono state ricalibrate per esaltare l'animo sportivo della multistrada V4 Pikes Peak. La posizione di guida si distacca in modo marcato da quella della multistrada V4, le pedane sono più alte e arretrate per aumentare l'angolo di piega massimo, mentre il manubrio è più basso, più stretto e ha una curvatura meno accentuata. Questa combinazione ergonomica si traduce in un miglior feeling nella guida sportiva, mantenendo comunque un buon livello di comfort. Il motore pesa 66,7 kg ed è lo stesso V4 Gran Turismo equipaggiato sugli altri motori della multistrada V4, in grado di erogare 170 cavalli a 10.500 giri e 125 Nm di coppia massima a 8.750 giri. Inoltre mantiene l'intervallo del gioco valvole ogni 60.000 km. La vera novità in termini di prestazioni però è rappresentata dal Riding Mode Race, che per la prima volta viene inserito nella famiglia multistrada. La mappa Race si aggiunge a una strategia
più racing per il limitatore, che in questa versione entra in maniera più graduale rispetto alla multistrada V4, in modo da allertare il pilota con un certo anticipo e consentirgli una guida sportiva più efficace in termini di cambiate nella zona alta del contagiri. Il quick shifter ha anche esso un'impostazione dedicata che permette scalate molto aggressive, oltre all'implementazione di una relazione manopola-farfalla ancora più diretta nel power mode high. La dotazione elettronica prevede lo stesso pacchetto impiegato sulla multistrada V4S, che comprende tra gli altri la tecnologia radar di serie, sia all'anteriore che al posteriore, che abilita la funzionalità del cruise control adattivo e del blind spot detection. Il Ducati Wheelie Control ha una strategia aggiornata che offre una migliore risposta e un controllo più accurato durante la guida dinamica, e l'ABS cornering è stato anch'esso configurato per essere sicuro e performante in tutte le situazioni di guida, anche in quelle più sportive. Tutte queste impostazioni ovviamente sono consultabili sul Cruscotto TFT con schermo da 6,5 pollici, di serie anche sulla multistrada V4 Pikes Peak, che permette di visualizzare il navigatore cartografico grazie al Ducati Connect, che consente di fare il mirroring del proprio dispositivo cellulare. La moto sarà disponibile nelle concessionarie della rete Ducati a partire dal mese di dicembre in un unico allestimento, quello radar, che prevede radar anteriore e posteriore di serie. Inoltre sono già previsti una serie di accessori Ducati Performance per allestirla a nostro piacimento e renderla ancora più sportiva, o magari più turistica con un bel set di valigie, o per avere la nostra unica Ducati multistrada V4 Pikes Peak. Ma tutto ciò ovviamente ha un prezzo, ed è questa forse la vera unica nota dolente di questo modello: il prezzo. Mettetevi belli comodi e seduti per prevenire un mancamento e realizzare che Ducati offre la multistrada V4 Pikes Peak a 28.990 euro, quindi praticamente a 29.000 euro. Se poi ci lasciamo prendere la mano dai sogni e iniziamo a giocare con il configuratore, si rischia facilmente di superare i 35.000 euro. Decisamente un prezzo poco accessibile per una gran parte di motociclisti, ma quei pochi che potranno permettersi questo gioiello, accessoriato o meno, avranno per le mani, a mio avviso, la più estrema crossover attualmente in commercio. Sì, forse non è una moto molto razionale, ma questo è un concetto di irrazionalità motociclistica bellissimo a mio parere. Se andiamo a vedere, abbiamo una moto con potenze veramente da sportiva, un'esposizione all'aria comunque maggiore rispetto a quest'ultima tipologia di moto, ma un comfort che supera perfino quello di una naked. Questa è una moto con cui potenzialmente si viaggia, si consumerà sicuramente molto di più rispetto ad altre moto da viaggio appunto più razionali, però bisogna anche considerare che nel momento in cui si può chiudere la vena, sempre con il cervello, il piacere di guida può raggiungere livelli stellari. Ma mentre finisco di asciugarmi la bava dalla bocca, comunico a tutti coloro che assieme al sottoscritto rientrano negli umili mortali che ci sono comunque altre belle maxi enduro barra crossover di Borgo Panigale con una potenza più umana, così come il prezzo di 14.990 euro, che sarà 17.590 nella versione S. Se poi invece vogliamo rimanere sul V4, comunque la versione base viene offerta a 18.990 euro, la S raggiunge 23.340 euro e la Sport arriva a 26.840. Tornando nuovamente alle cifre folli della Pikes Peak, e vi dico la verità, se avessi la possibilità economica di acquistare la S o la Sport, farei un ulteriore sacrificio e prenderei questa splendida V4 Pikes Peak senza pensarci su due volte. Io vi invito a lasciare un commento qua sotto, fatemi sapere che cosa ne pensate di questa V4 Pikes Peak, e voglio anche lanciarvi una piccola provocazione. Siccome Ducati è molto brava nel progettare bei modelli di moto e soprattutto nel proporli al pubblico con belle campagne di marketing, la mia domanda è la seguente: secondo voi, dopo questo modello così bello, appetibile, succoso, con tante dotazioni da vera multistrada, con pochi compromessi, magari vedremo più avanti anche un ritorno di un monobraccio, magari su una versione S di una multistrada V4 non così estremizzata? Punto di domanda, piccola provocazione. Secondo me sì. Magari 2022-2023 ce la fanno sudare un altro po' e poi la rendono un po' più abbordabile anche per le persone normali. Per il resto fatemi sapere che cosa ne pensate di questa splendida crossover made in Borgo Panigale. Vi invito inoltre ad iscrivervi al canale qualora non l'aveste fatto per restare aggiornati sui miei successivi caricamenti, attivando ovviamente la campanellina, altrimenti YouTube le notifiche non ve le manda uguale. E se questo video vi è piaciuto lasciate un bel pollice in su e condividetelo con i vostri amici. Per il resto noi ci vediamo in un prossimo video. Un lampeggio dal vostro Madors!